Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Che come una squadra! Nessun avversario! Parliamo solo di Cole e della morte, io non ci sono. Le grandesse equips! Cosa? Scusa! Le grandesse equips the champions, ragazzi! No, no, bro! Bro! No! Bro! Ragazzi, stavo cantando l'in della Champions! Qui c'è canale Manuxo! No, hey, hey! Le grandesse equips! Ma chi è? Madonna, santa, che pacchianata! Ma cos'è? Silvio da Versace! Ma a che livello stiamo a raggiungerzi? Cioè, questo... E foto arcanea, cioè, sfilate... Vabbè, ormai... ...I give myself to you... ...like me with someone desert, find that in you... ...I become so, no, I can see you... ...that become so much, so much more... Delle separazioni in generale nella vita Soprattutto se separazioni fatte da persone importanti Secondo me uno non dovrebbe poi più mettere in mezzo Nel suo lavoro o in generale fare cose che possono arrivare all'altro Per una questione che poi l'altro ci sta male Cioè devi... è brutto Nel senso secondo me vuoi o non vuoi Chiara Ferraghi che è incazzata sarà incazzata come a merda Oh... sarà... No porco Deo! Miralo, miralo Maseo Così? Sì? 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 Il tumore del Maseo ma ammazza di Irla C'è il Maseo è andato dritto Ma il Maseo per uccidermi non terrà già con il pane Basta guerra, facciamo la pace che se lo dice Donato allora frate è da ascoltare Vestito da Bershka, fanculo, oro, piana, Fede torna a casa e mangia Provo la non strana Dentro a sto cocchione c'ho pure Tony F Nichi non c'è sta che vale quanto il 22 a 37 Rime su rime C'ho i ricci più belli Voi avete dei bei ricci o manco fraccio più capelli Cazzo devo di, cazzo devo fa' se ogni volta che droppate sì C'ho un ritardo in chat che a confronto una stream seed del K è una gran novità Parlate di figa, la Chiara è Taylor Mega Io dei Mega conosco solo il pacco dei FIFA E manco la riesco a droppare una mezza figa, porco d***a Voi in disco con la tipa, senza o con mollica L'importante è che abbia massimo vent'anni, se no poi è finita Qui rappate solo per dissarvi, per senti due quarti ce vanno trent'anni Perché si siete troppo rimasti sotto ai grammi Tony si sul palco con Gali son danni Lo riconosco ma pure te fede non sei meglio in stream dal rosso Però il fatto che non lo è, che sa cantare L'inglese probabilmente non a livelli estremi ma lo sa Ma fa la rincoglionita, a me mi dà fastidio No, questo non è la canzone cantabile Marcia a porto Dio, questa canzone non si canta Vediamo il giorno in cui Il giorno che ci batti, arrivano le cavallette Ti facciamo fuori, ma non lo dite No, sì, te lo dico, cioè si aboliscono la violenza sulle donne Il primo cazzotto che devo dare è a te Ma non è abolisso Ma anche senza Marzo Non è possibile Marzo, ma non è che è abolita Cioè che sarebbe praticamente sbagliato Se un giorno fanno ok ragazzi siamo tutti umani Piacere, la violenza non va bene Se la volete fare Siamo tutti umani, è sbagliato a prima Marzo, Marzo, io penso che ci sia da fare un discorso Marzo, Marzo, io penso che ci sia da fare un discorso Sparali Piero, sparali ancora Mi sono appena dimenticato quello che dovevo dire ragazzi Parabili bella che se no parla ancora c'è un problema È sei volte che ti succede Marzo, io penso che ci sia da fare un discorso Meno il creatore del bollino E' fantastico Io credo di aver beccato un timing con Topolino Che non ha senso Che esiste se si riesce a fare una clip al volo Mi puoi rimettere la canzone al volo? Mai più Come puoi rimettermi la canzone? Cioè noi c'hiamo un pelato, regà Ui no Ma Marzo, abbiamo fatto due e te Con due e te c'hiamo un pelato Un pelato No, non è vero Io ce l'ho Non ce l'hai? Sì, sì, sì L'ho trovato un pelato Hai capato Fa ligno, porco no In-sta-nte Ma ecco quando segna il surto così Anche perché non segna Ah tu Hai ragazzi Sei più il pelato La roccia Ero convinto Ma ragazzi Mi ero uguale a Michael Jackson Ma scusa Chi era Marzo? Era Elodie Ah Taylor Swift Ma io che la sto dicendo Meglio ragazzi Sono in imbarazzo Per il giro di Manuxo Sei allucinante L'operazione è andata bene Taylor Swift Lionel Melzi E' vero Anzi questi sono Volete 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 Fare bene Di tifosi Eh E allora sai che ti dico Ti dico solo un nome Portateci sto demone Portateci sto demone Tagli Roma Tagli Roma E' impossibile avere un walk out su sto gioco di merda Oh Islanda Ligan E sarà una donna E' me sa di sì frate Niente Tu devi prendere il cancro porco Dio Terminale Morire Porco Dio Io vengo a pisciare sulla tua pompa di merda Oddio la fitta di Gai Maragianco La vince La vince Fa vincere Manuxo Non ti prende io Grazie Isa Ragazzi io ho fatto una pinta gianco clamorosa A Gianmarco no A me sì a Gianmarco no L'inganguli A me no ma Fabio tu non hai idea di quello che ho fatto What the fuck Parco Dio Parco Dio Parco Dio Ah io piccoli non lo posso prendere che già c'ho il cazzo piccolo Ammazza Arzio quanto mi fai morire E' vero grazie Ragazzi Ragazzi Guardate il ragazzino che cosa vi sta mettendo in mente nella testa Ragazzi ecco qui Come mi chiamo come mi chiamo Guarda come mi chiamo Love peace I love gays Cioè se poi ti dà fastidio che io mi chiamo così Gianchi C'è scritto nelle stanze sotto che uno ha cambiato nome in un altro nome Non è vero Non è vero Non è vera E' fatto vedere E' fatto vedere a tutti Perché per me Fedez è questo Stringiamo in mano l'asta della bandiera italiana Fedez che faceva i video con CapCut Fra un po' che ancora ne esisteva Fortunatamente Perché significa che esisteva anche TikTok E' rap E' rap è base Quindi io mi caso sempre A proposito di tutto Ma Tony proprio Tony Mickey Savage non se l'ha inculato di pezzo Vatti a sentire